Simo Luca lo sa, Simo Luca lo sa, che ha una mamma e tremila papà Dai l'intro l'hai fatta a modo tuo, speriamo che Luca vede sto video E bentornati sul canale dei Cif Oggi con il ritorno di un vecchio membro Mi saluto Ancora membro però scomparso per qualche Che parte per prima ora mi faranno il sandwich giustamente Giusto così E con Ale Goal È il mio esordio, è il mio esordio, grazie a tutti Esordio Allora l'obiettivo di oggi è buttare fuori Manuel Ruby Esatto Zitti Ti giuro Porco, Marco mannaggia Sandio Porco Iniziano i beeper dei video Ecco Ecco, ecco, ecco Vai che mi guarda Tantene a fanculo tutti quanti Chi è questo? Fermo macchina blu, ferme macchine blu Sarà la vendetta dei Puffi I Puffi I Puffi Guardalo che schifo Chissà, è stato il Puffo più scuro Marco, ora arrivo Lì, lì, lì Fanculo Non l'ho fatto un po' È stata le golle, è stata le golle Non è vero, è stato Marco Grazie per la spinta che mi ha mandato lì già Vediamo riprendere alle golle Che tanto sarà Porco Dio Ciao, mannaggia Oh, Jesus No, hai Dopo sì, dopo mettiamo garaggia No, Marco, mamma mia Ripetimelo però alla Super Mario No, Marco, mamma mia Ok Mamma mia Dai, chi è che sta a fa' peggio di me? Eh, ti pareva Hunger Games Mamma mia un 6 allo in Italia Rossiccio, stai calmino, ne? Eh Non gira sta macchina di merda Dai Il bello è che non ha presentato tutti Marco Che schifo di persone Eh, vabbè, ma tu sei una vecchia presenza Sempre presente qua dentro Fa sentire sempre la presenza a Marco Sì, sì Adesso andiamo a convivere Io, Jack Per chi non lo sapesse Ho fatto il lavoro tutti e due È giusto Attenzione, si dice dall'ultimo L'ultima curva C'è uno Siris qui Porco Dio, porco Dio No, Ricky Attenzione, è incredibile Sorpasso al ultimo No, no No, porco No, Siris No, Siris, si vale qua Sì, sì Era che io pensavo fosse un giro in più Lo Siris suale goal Attenzione, Manu Manu, che gara Guarda come la sta conducendo Bu Non si è infrattato Lo cazzo, Manu Avete visto Manu? Se per caso lo vedete che è a livello 170 Se lo incontrate mentre state toccando a GTA Segnalatelo Segnalatelo perché ha usato le mod Esatto Schifoso Io insisterei con Schifoso È cresciato Ricky È cresciato Ricky È poi cresciato Ricky Ciao Ricky Ci vediamo Noi lo riaggiungiamo Non è un problema Ciao Ricky È stato bello conoscerti Perché non ce l'ho tra gli amichetti? Neanche io Neanche io Ah no, eccolo, eccolo Aggiunge la conferenza At the dead Ok Dai che moneta Ma che è? No, no Ma La entity com'è? Beh Meno forte dello series Sicuro Pettiamo 500 Allora Comprato tutto? Munizioni ce l'ho? Vai Le munizioni Oddio Che schifo Madonna Ma ora vi faccio bestemmi a tutti Quanto god Anche te però Che cazzo Dovete morire Mi sentite? No Sì Mi laggavate un po' 3 2 1 Si parte Prova la entity Per la prima volta Basta Basta Dai Manu Che metterò per i coglioni Ciao Madonna Mi brucio di culo Riky fate i cazzi Madonna Che schifo Volevo bene Marco Dai Riky Io Chi è quello che si è fermato? Corri Macchina di merda Dai ma col cazzo che corre sta macchina Non ti ha detto che è provata Oh Riky coppia Tutti gli amici Mineralisti che ci seguono C'è solo Claude Dai Dai Boom I pro I pro Ma che cazzo è successo? Da 450 metri ti ho beccato Vaffa culo Vaffa culo Ma come cazzo hai fatto? Scula Pro I pro Ti ho visto I pro I pro Mandaricchione Porco Chi è che mi fa? Io non vi sento Dai però Palle Cioè io sto cercando di fare una gara decente E qua tutti che mi spingono Tutti ti spingono cose Che il primo spinto era stato Mary Chi Madu Ma è stato Non è vero Non so stato io Quindi Abbiate un po' di perpleni I miei confronti Ma hai le golle? Ma dai Ma che cazzo fa? C'è Ulrich è stato un piacere con un certo No raga Vicendo troppo la gara No tranquillo No non ti sembriamo Cosa è stato? Ma fa Faffa culo E' schifoso Dai che riprendiamo Piano piano velocità Vai Che puntiamo al primo posto di nuovo Signori Ma cosa? Ma sei terzo? A 20 km dagli altri Non è vero Solo 14 secondi Madonna Columbia No dai Ma che cazzo I pro I pro I pro Assurdo Tre volte Mi ha fatto esplodere Porco team La smetti queste cose Sì Vaffa culo Godo Cazzo di Per te quella merda Ah è alle golle Primo So contento Almeno non vince Quel coleroso Di merda Sì ma quello Alla golle Stai usare l'hack No di quanto? Ma non stai zitto Per favore Stai gli hack Ragà Boh di voi Sei tu che te Sei modda l'account Raffanculo So contento Devi arriva ultimo Sono ultimo Devi rimanerci Devi sculare Ma io lo sculo Già Oh l'hai detto L'hai detto Lo so Lo ammetto Almeno Non ho il micropene Come male Manu porco Chi è che sta fermo qua? Ciao Allora Chi c'è dietro di me? No però dai Questo un po' Mette i mine ovunque Che palle No Sì Come cazzo ha fatto Manu Ci ha messo le mine Godo Godo tantissimo Andate Ma guarda Ma dove cazzo le mette? Ma dove cazzo le metti? Ma vaffanculo Ma vaffanculo Veramente Però Dai Riprendiamo alle golle No C'è un problema Con questa chiamata Chi è che sta Con il problema Ah Il piccolo Lo rischi Manu Devi sapere che non è un deep match Che vince chi fa più kill Vince chi arrivo prima Però è bellissimo E io ci sono arrivato Pezzo di merda In piedi tra le gol In piedi tra le gol Tutti in piedi tra le gol Boom Boom Guardalo Manu Che schifo Sono quarto Anche sopra la macchina Ho fatto una cagata immonda Come ha fatto un shock A uccidermi Mine di prossimità Dai però Su Tra l'altro Manu Potresti correre Manu per due volte Non è arrivato Boom Dai Jack Mettilo sotto per noi Non sono io È Marco Marco È Marco Tra l'altro Vi ho sentiti Laggare Laggare Per tutto La manu C'è che non parla Non morirà Non morirà mai Colera Avrò la mia rivincita Tu lo sai Ci vedremo al prossimo video E tu morirai Colera Stifoso Rikki Mi sta chiamando Arriveremo Ma da regolo con gli hack Che schifo Che schifo Vai a cagare Grazie Ciao Ciao Grazie a tutti.